ti vidi e senza esitare ti osservai dietro di te un panorama a me conosciuto che mescolava i suoi colori con la tua stessa immagine quella profondità che mi si mostra cordiale ha offerto ai miei occhi la somiglianza di chi non vedo più i tuoi occhi il tuo sorriso è cibo dei miei desideri delusi ed egli che batte per una favola accettata dai ricordi più belli ora mi dà cenno che sembra provenire dalla realtà mi hai sorriso io ti ho sorriso ed un raggio di sole ha nutrito i miei sensi temevo di averli dimenticati o perduti per sempre non immaginavo che fra i miei frequenti percorsi nascondeva un giaciglio che fiancheggiava il mio vissuto tornerò perché in te io vedo lo specchio di chi è dentro di me grazie grazie grazie